Questa è stretta tanto, è una cifra, è stretta tanto, tanto sta volta, ci sono un cartatoio pure, che sto curto, però l'ho presa male. La rottura delle palle di Tonarelli, ok, ora devi salire lì sopra. Perro, aspetta, aspetta. Non lascia lo stezzo? Non lascia lo stezzo, se la tocchi non se la tocchi. Non lascia lo stezzo, se la tocchi non se la tocchi. Non lascia lo stezzo, se la tocchi non se la tocchi. Non lascia lo stezzo, se la tocchi non se la tocchi. Non lascia lo stezzo, se la tocchi non se la tocchi. Non lascia lo stezzo, se la tocchi non se la tocchi. Non lascia lo stezzo, se la tocchi non se la tocchi. Non lascia lo stezzo, se la tocchi non se la tocchi. Non lascia lo stezzo, se la tocchi non se la tocchi. Non lascia lo stezzo, se la tocchi non se la tocchi. Non lascia lo ste LEO. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.